Pronto? George! Pinucci again! Shish! Auguri! Auguri! A te e Aulin! Ariel! Eh... Come cazzo si chiama? Quella la! Vabbè, stranieri, con i nomi stranieri non tanto! Auguri! Bella! Bellissima! Veramente! Molto fine! Il vestito non dà! Sembrava un imbuto! Però vabbè! Questi saranno i gusti suoi! Delle parti sue! Ognuno c'ha le usanze sue! Ognuno c'ha le usanze sue! No! Io non sono potuto venire in riunione! George! Poi tu! Scusa! Di il giorno in cui ti devi sposare! Non che mando la partecipazione! Da venerdì a domenica! E che non già abbiamo un cazzo da fare noi! Di quel giorno! Ho capito che non volevi farlo sapere! Però non è che io posso stare a girare! Ma George si sposa oggi! A chiedere alle persone! Eh! Scusa! Ho capito che sei famoso! Ma insomma! Non davanti! Tutta la storia! Che ti stai sposando! Un'attorsi! Non è che... Vabbè! Comun! Brad Pitt pure non è potuto venire! Quello c'aveva già tre matrimoni e due battesimi! Ha detto che si stava disanguando a fare le buste con i soldi! Ha detto uno lo devo saltare! Quindi non ti arrabbiare con lui! Non ti arrabbiare! Vabbè! Chi ti ha sposato? Beltroni! Ho visto che qualcuno porta la madre! Ma quanto l'hai pagato per celebrare? 700 euro! Eh! Lo dicevo a me! Ti mandavo casino a 350 euro risparmiati! Buttiglione! 100 euro! Te lo buttavo là! Va bene! L'hai fatto con lui! Va bene! Va bene! Non ti preoccupare! Che cosa avete stato mangiando là? Vegetariani e cose! Carote! I sederi! Ah! Quella cosa che dopo il matrimonio tu puoi ci hai fame per la pizzeria! No! Vabbè! Lo so che tu sei fine! Io ti ho fatto già il regalo! Ti ho mandato un bel frullatore! Eh! Così ti fai quello! È una cosa che ci teneva mia socia! Senti! Vabbè! Sabino! Vuoi di qualcosa? Ma tu non è ricchione! No! Niente! No! Auguri! Mi raccomando! Fili maschi! E auguri anche per la carriera politica tua! Anzi! Se tu vuoi candidare in Italia pure! Anzi! Qua in Italia non si candidano! Se vuoi venire ti fa il presidente! Eh! Vieni a dire una cosa simbatico! E ti fa il presidente! Beh! Auguri di nuovo! Shish! Shish! Many things!